Elezioni regionali in Sicilia, i voti e le percentuali delle singole liste riportate nella città di Favara, dati definitivi. I votanti sono stati 14.375 dei 34.778 totali. I voti validi sono stati 13.672, quelli non validi 703, 75 le schede bianche. Va subito detto che il candidato presidente della regione più votato a Favara è stato Nello Musumeci del centrodestra con 5.155 preferenze. A seguire il candidato del Movimento 5 Stelle con 4.581 voti. Segue poi con 2.870 il candidato del centrosinistra Fabrizio Micari, 995 voti per il candidato della sinistra Claudio Fava e infine 71 voti per il candidato presidente della lista Siciliani Liberi Roberto La Rosa. I voti di lista provinciali riportati a Favara. Lista numero 1 PD ottiene 1.850 voti. Lista numero 2 Arcipelago Sicilia Movimento dei Territori Micari Presidente ottiene 12 voti. Lista numero 3 Alleanza per la Sicilia Nello Musumeci Presidente Fratelli d'Italia Alleanza Nazionale Noi con Salvini ottiene 399 voti. Lista numero 4 PDR Sicilia Futura PSI ottiene 1.368 voti. Lista numero 5 Nello Musumeci diventerà bellissima per la Sicilia ottiene a Favara 273 voti. Lista numero 6 Movimento 5 Stelle ottiene a Favara 2.955 preferenze. Lista numero 7 Musumeci Forza Italia Berlusconi ottiene 1.064 voti. Lista numero 8 100 passi per la Sicilia Fava Presidente ottiene a Favara 920 voti. Lista numero 9 Idea Sicilia Popolari e Autonomisti Musumeci Presidente ottiene 1.457 voti. Lista numero 10 Siciliani Liberi ottiene 41 voti. Lista numero 11 Alternativa Popolare Centristi per Micari ottiene 871 voti. Lista numero 12 Sicilia Vera Libertas Rete Democratica Unione di Centro ottiene 1.949 voti. Il partito che ottiene più voti a Favara è stato quindi il Movimento 5 Stelle, seguito da UDC e PD. I voti riportati dai singoli candidati favaresi nei 35 seggi elettorali di Favara. L'avvocato Domenico Russello, candidato nella lista del PD, raccoglie a Favara 296 preferenze. Il professore Salvatore Liotta, della lista Fratelli d'Italia Noi con Salvini, ottiene 186 voti. Salvatore Mossuto, candidato nella lista Diventerà Bellissima, ottiene 42 voti. L'ingegnere Giovanni Di Caro ottiene 1.839 voti e risulta essere il candidato favarese con più preferenze. Antonella Vinciguerra, candidata nella lista di Forza Italia, ottiene 243 voti. L'ingegnere Fabio Patti, candidato nella lista 100 passi per la Sicilia, ottiene 721 preferenze. L'avvocato Marili Chiapparo, candidata nella lista Idea Sicilia Popolari e Autonomisti, ottiene 495 voti. Sonia Vetro, dell'UDC, ottiene 409 voti.